15 secondi 10 secondi 5 secondi 60 5 60 5 6 100 destra 5 40 5 40 50 Lunga e destra 5 Corta e destra 5 e sinistra 4 e destra 4 e sinistra 6 e destra 2 lunga chiude e frena 70 distra 5 e destra 4 e destra 5 e sinistra 5 e sinistra 40 e destra 2 e frena destra 4 e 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 sinistra 4 40 e attenzione e destra 4 e non quante destra lunga chiude 70 e attenzione e sinistra e sinistra 4 e destra 4 e destra 5 corta e sinistra 5 50 e attenzione destra 5 corta e sinistra 2 lunga chiude destra 5 e sinistra 4 e sinistenza e sinistra 4 e attenzione e sinistra 4 e Muchaszioni e sinistra 5 per destra 5 e attenzione e corta ekliche esistra 4 lunga lunga Chiude! In testa 5, corta! In sinistra 4 più, lunga lunga! Chiude! In testa 2, lunga! In testa 5, corta! In testa 5, in sinistra 6, 40! In testa 5 più, in sinistra 6, e accenno testo! 120, accenno testo! 100, e attenzione! In testa 5, lunga, 40! In testa 3, e frena! In sinistra 4, corta! In testa 5 meno, a vista! 300, in testa 4, e frena! Per sinistra 6, in testa 5 più, 70! In testa 3 meno, e frena! In 100, desta! 90, desta 3, e frena! In sinistra 5, lunga! Chiude! In testa 4, 70! In testa 5, corta! In sinistra 6, in testa 4! In sinistra 5, 50! In testa 4 più! In sinistra 5, corta! 90! In testa 5! E attenzione! E accenno testo! E tornante testo! Lunga lunga! Apri, chiude! In tornante sinistro! E lunga lunga lunga! Per l'antedestro stretto! 50! In sinistra 4 meno! In sinistra 4 più! Per sinistra 4! In testa 4! In sinistra 4 meno! Corta 60! E attenzione! Accendo testo! In testa 4! Corta 90! In sinistra 5 meno! In sinistra 5 meno! Corta! E attenzione! Per desta 5! In tornante sinistro! Per desta 4 più! In sinistra 5! Lunga! In testa 5! Corta! In sinistra 5! In testa 5 meno! Corta! In sinistra 4! Corta! 40! In testa 2! In sinistra 4! Corta! Per sinistra 2 meno! In testa 2! Per desta 4 meno! Corta! In sinistra 4! Lunga! 50! In testa 4! Per sinistra 4! Corta! Per desta 2 più! Lunga! E frena! 50! In sinistra 5 meno! Corta! In sinistra 5! Corta! 40! E attenzione! In testa 5 meno! 40! Tornante destra! Lunga! In sinistra 5! Corta! In testa 5 meno! In sinistra 2! Lunga! Lunga! In testa 5 meno! Corta! 40! Accendo destro! 40! In sinistra 5 meno! Per sinistra 5! Corta! In testa 4 meno! Corta! 120! In testa 5! Lunga! Lunga! Apre! Chiude 3! 40! In sinistra 6! Per sinistra 5 meno! 60! In sinistra 5! Corta! E 150! Arrivo! 1! 2! 1! E 150! 2! Grazie.